Il contrabbasso fa dun dun, dun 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 Così suona il contrabbasso Po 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 il trombone fa po po Coro bobo po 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 le note del trombone Zin, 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 il violino fa zin zin, ziche ziche zin, zin zin zin, sulle note del violino. Pa, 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 la mia bomba, pa, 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 son le note della bomba. Sen, Len, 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 la chitarra fa Len, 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 così suona la chitarra. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Buongiorno. dobbiamo imparare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. così, Grazie a tutti. Grazie a tutti. , ma... Abbiamo nascosto i quaderni? Tante! Allora adesso maestra Franca? Grazie a te maestra grazie, grazie a te! Grazie a te maestra grazie, grazie a te maestra grazie, grazie a te maestra grazie. Io voglio tanto bella da maestra, capisce ogni dubbio mi problema, mi spiega la sapore geografia, e scherza sua mamma inizio non trema. Mi paro tutti i giorni qualche cosa, e quando la mia scuola si apprezziona. Mi paro tutti i giorni qualche cosa, e quando la mia scuola si apprezziona. Grazie a te maestra grazie, grazie a te maestra grazie, grazie a te maestra grazie. Mi senta a conoscere alla madre, per questo io la voglio ricordare. Mi sembra conoscere ad amare Per questo io la voglio ricordare Grazie a te maestra grazie Donate a me dove voi sapete Che ogni giorno sto far con me più Che ogni giorno penso un po' di più Io a nome di tutti gli amministratori della valle Quindi non solo del comune di Colleretto Ma ovviamente di Borgiallo, di Cintaro, di Chiesa Nuova e di Castelmonigra Sono qua per ringraziarti per tutti questi anni che tu hai dedicato Come... vogliamo continuare a cantare Che hai dedicato a tutti i bambini della valle Aiutandoli dalla prima alla quinta In tutte quelle classi che si sono succedute Con un impegno, con una voglia di fare Con una dedizione alla scuola che non è comune Sei stata fiduciaria del plesso Hai portato avanti anche risolvendo tutta una serie di problemi Ovviamente contingenti Dal più semplice al più complesso E quindi a nome di tutte le amministrazioni della valle Ti esprimo una... come dire... Un pensiero di gratitudine Non voglio dilungarmi troppo E invito i bambini Invito... invito i bambini a omaggiarti Grazie Grazie Allora... ci siete proprio riusciti a farmi una sorpresa Soprattutto i bambini sono proprio riusciti Perché proprio non mi aspettavo nulla Quindi io vi ringrazio Vi ringrazio tutta l'amministrazione Ma soprattutto i bambini E anche tutti i genitori Quelli che ho già avuto negli anni passati Per altri figli Quelli che sono adesso Tutti quanti Perché comunque sono stati degli anni molto belli Che io ho passato molto volentieri in questa scuola E impegnandovi come avete detto Quindi vi ringrazio tutti E vi ringrazio della collaborazione Che avete sempre avuto Quindi vi ringrazio della collaborazione Grazie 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.